Hai gasato, sui piedi, sta a sentare. Bevi una birretta? Non è possibile che sia sempre in ritardo. E anche tutto sto vento, no. WhatsApp Rehabiliters. Madoro taxing in esterna. Ti te veso mi vado qua. E io vado su. Olè. Che bello che è sto viale. Casa mia, Vediamo se c'è la Moira. Ciao. Non c'è la Moira. Ciao, grazie. Niente mona neanche oggi. Beh, salutiamo Cesare. Prendiamo appuntamento. Devo venire a tagliare i capelli entro venerdì. Ciao. Devo venire a tagliarmi i capelli. Quando? Entro venerdì. Ma sono entrato in bici, Cesare? Dopodomani meglio. A che ora? Per le 10? Scusi, non si entra dentro in bicicletta. Ah, vabbè. 10 no. Mezzogiorno? E tu mezzogiorno vai. Va bene, ma spero di ricordarmi. Ciao! Madonna, che gentile che sei diventato. Devo cambiare parrucchiere. Manco una mona che lavora. Chi mi segue in Instagram sa benissimo che qualche settimana fa mi sono operato per la ben quinta volta alle ginocchia. Aspetta un attimo, sta sanguinando. Come è andata? Male, male. Speriamo. Per quanto posso tornare in snowboard e in bici? Dai. Niente, bisogna riportarlo in sala. Piano. A posto? Grazie Gabri. Ci vediamo tra un paio di mesi in sala operatoria. E visto l'operazione leggera, sono riuscito a tornare in bici praticamente sin da subito. Grazie anche alla manina di quel motivatore di chirurgo che è Gabriele Tabia. Vabbè. Si va su internet. Ascolta qui, va. Gabriele Chiebà. Se lo traduci, che non è male. È uno dei migliori in Italia, non so neanche io come sia possibile. Comunque, come vi ho sempre detto, considero la bicicletta il miglior strumento allenante e riabilitativo, almeno nel mio caso. E la mia fortuna è che, oltre che alla mona, mi piace anche far fatica. Ecco. Sul cambio, Roby. Dai, agile, su in piedi. Sta a sentare. Ti ricordo che Gabri ha detto... Ci stavo pensando che non ti venga in mente di alzarti sui pedali appena operato, Mi raccomando. Ok. No, ma qua non va su. Su in piedi sui pedali. Daghine. No. Stai seduto. Sta tranquillo. Che te si drio morire. Le madonne. Però che bella sensazione è ritornare a pedalare in salita, ok? E sentire proprio la fatica, il corpo che lavora. Quella sensazione rilasciata dalle endorfine dopo chilometri di salita e un giro in bici estenuante. Ma chi me l'ha fatto fare? Dai fioi, sei massa beo. Sarà anche per la mia propensione a farmi male in snowboard e a riabilitarmi in bicicletta. Continua anche quest'anno il mio ruolo di ambassador con Villiers Triestina, che per chi non lo sapesse, oltre ad essere un'azienda top mondiale per la produzione di biciclette, è di Rossano Veneto, 100% veneta, a meno di 3 km da Bassano. Guarda che bella fabbrichetta c'ho. Assieme a loro abbiamo valutato che la mia condizione fisica è ormai vicinissima alla perfezione e probabilmente mi iscriveranno al prossimo Tour de France. Fa piacere. Certo. Di conseguenza abbiamo deciso di cambiare la mia adorata 110 SL, bici con cui ho fatto i maggiori chilometri della mia vita, con qualcosa di più performante. Così mi hanno messo davanti a una scelta. Che faccio? Scelgo la Rave SLR con manubrio e gruppo da corsa, che altro non è che una bici molto versatile in quanto solo cambiando le ruote può anche diventare una gravel. Oppure una filante hybrid che sembra una bici da corsa ma in realtà nasconde il motorino. Siccome sono molto indeciso, mi piace condividere con voi le mie perplessità e chiedervi un consiglio. Quale delle due bici dovrei scegliere e perché? In descrizione vi lascio i link di entrambe le biciclette con tutte le specifiche tecniche di ognuna e vi chiedo di lasciare un commento fantasioso con la vostra preferenza, spiegandomi il motivo del perché mi vedreste su una invece che sull'altra. E sapete perché vi conviene farlo? Perché estrarrò a sorte uno dei commenti qui sotto che potrà vincere un jersey e una salopette Villiers gratis. Quindi cliccate su due link per vedere le caratteristiche, commentate e il vincitore lo annuncerò a una settimana dall'uscita di questo video sul mio Instagram attraverso una storia. Chi è che vi regala le cose? Oh, c'ho il vento, allora chi è che vi regalano cose così? Lasciando solo un commento. Dei. Grinta ci vuole, grinta! È uno sport di merda! Per darvi una maggiore chiarezza sulla tipologia di bici, vediamo un po' cosa ne pensano qui in Villiers. Per me è meglio se prendi una rave, così puoi andare in mezzo alle brecane. Rave. Per il tuo spirito giovane è molto meglio una rave. Filante hybrid. Decisamente rave. Io direi una rave. Pedala Roby, prendi la rave. Una filante, un professionista così. Mia sarebbe star tutto Roby. No dai, la rave direi che ci calza a pennello. Vabbè, qua gamma che te che te bevi sono rave. Te pareva che finisse a birette? Oh, non sembra, ma mi vogliono bene,
Ora sappiate che ho già pronti diversi video che fanno spezzare, quindi non vi resta che iscrivervi al canale per passare un'estate in mia compagnia e vedere il ponte, i cantieri, le madonne, giù sui manubri, Rota X, alle Roby Sega. Ma no, giù il ginocchio qua. Dai gasato, sta sentando, sui piedi. Arriva l'uragano. Slalom, molto slalom qua. Enduro, meta verde, dai, bravo. Potrei morire. Non c'è, vero? A Moira. Ah, ma c'è l'Anna. Bevi una birretta? Dersut Caffè è sempre una garanzia per trovarla buona. E se vuoi la spegni. Quanto vi sto viziando? Ciao, wow, wow, wow. Cesare, se facciamo giovedì alle 7, così sto fuori a fare l'aperitivo. 6:30? 7:30? 8? Dai! Niente, oh, mai una volta che mi dica di sì.